Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O dolce Sant'Anna, di quale gioia ti sentisti pervaso? Lo Spirito, e come i tuoi occhi si aprirono al sorriso, quando vedesti che una figlia era nata dal tuo grembo. Quante preghiere di ringraziamento innalzasti a Dio per averti concesso un tal dono, e come ti sentivi umiliata e glorificata di fronte alla grandezza di Maria. Anch'io mi sento indegna del dono che il Signore mi ha concesso nel dare alla luce la mia creatura, e non so come adeguatamente ringraziarlo. Nessuno può immaginare quale gioia mi riempia, e come vorrei effondere tutto il mio cuore davanti al Signore per ringraziarlo. Metto nelle tue mani i miei pensieri, la mia devozione, e tutta me stessa. Presentami a Dio, insieme alla mia creatura. La mia persona, tutta la mia vita e il frutto del mio seno, gli offro come rendimento di grazia. Che io stessa, gloriosa Sant'Anna, viva secondo il beneplacito di Dio, e la mia creatura cresca a Lui gradita sotto le ali della sua grazia. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi.